Preoccuparsi. Io mi preoccupo. Tu ti preoccupi. Lui, lei si preoccupa. Noi ci preoccupiamo. Voi vi preoccupate. Loro si preoccupano. Ringraziare. Io ringrazio. Tu ringrazi. Lui, lei ringrazia. Noi ringraziamo. Voi ringraziate. Loro ringraziano. Scusarsi. Io mi scuso. Tu ti scusi. Lui, lei si scusa. Noi ci scusiamo. Voi vi scusate. Loro si scusano. Apprezzare. Io apprezzo. Tu apprezzi. Lui, lei apprezza. Lui, lei apprezza. Noi apprezziamo. Voi apprezzate. Loro apprezzano. Aiutare. Io aiuto. Tu aiuti. Lui, lei aiuta. Noi aiutiamo. Voi aiutate. Loro aiutano. Salvare. Io salvo. Tu salvi. Lui, lei salva. Noi salviamo. Voi salvate. Loro salvano. Supportare. Io supporto. Tu supporti. Lui, lei supporta. Noi supportiamo. Voi supportate. Loro supportano. Pensare. Io penso. Tu pensi. Lui, lei pensa. Noi pensiamo. Voi pensate. Loro pensano. Loro pensano. Indovinare. Io indovino. Tu indovini. Lui, lei indovina. Noi indoviniamo. Voi indovinate. Voi indovinate. Loro indovinano. Nino. Voi. Grazie a tutti.